Siamo qua a questa occasione per ricordare un amico che è scomparso a gennaio di quest'anno e l'anno scorso ero qui a suonare con il suo Bruce Powell sto parlando di Maurizio Bestetti del Pervest e quest'anno il colpo è venuto a mancare io con lui ho suonato 30 anni fa, 40 anni fa con Cooper, con Gigi Cifarelli avevamo un gruppo e suonavamo il Capolini ecco io lo voglio ricordare in questo momento qua come l'ho ricordato quando purtroppo è mancato con un soffio di Bruce, proprio un soffio che gli arrivi e gli faccia sentire che siamo ancora qui e suoniamo ancora la sua musica grazie grazie a tutti grazie mille